Neve sulla città Il giallo esce fuori dalla notte e con una tovaglia fresca di candeggio ha parecchie tetti delle case. Con un tappeto morbido di carezze ricopre l'asfalto delle strade. Gli alberi, vestiti in alta uniforme, chinano il capo di fronte alla bufera, che marcia fiera nel grigio del cielo. La neve scende pitturando la città. Le sue spire stringono in un abbraccio qualsiasi anima, anche la più nera, per sciacquare rabbia, rimorsi e dolori, dentro un catino colmo di speranze. Il freddo ha ovattato ogni suono. L'aria tace. Non si ode un rumore. È un momento di quiete assoluta. La luce del sole asciuga i palazzi. Le grondaglie tintinnano gocce di pioggia. Dalle vie l'acqua scola nelle piazze. Gli uccelli posano il becco sui davanzali. I rami più deboli sono caduti giù. La città è tornata a gridare nel caos, ad abitare chiusa nel suo frastuono, dove il silenzio è un ospite di riguardo. Grazie.